VETRO ROTTO VETRO ROTTO Uno è in cerca di guai laggiù Chissà con cosa ho a che fare Perché sempre nelle fogne? Almeno sono dentro Bene, non c'è nessuno C'è qualcosa che non va Tutto può succedere Non c'è nessuno Che sia Allora mi dice Stai allerta E io dico, ero allerta E allerta sto E lui? Sì, ma stavolta dico sul serio E lui? Sì, ma stavolta dico Aspetta che si metta agli stivali Vedrai che sorpresa gli ho fatto Ediata Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.